Crediti di Fifa? Link in descrizione Anche voi sarete miei Abbia mia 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 Ciao a tutti ragazzi e ragazze, sono Anime e bentornati in questo mio nuovo video Oggi siamo nel nuovo pack opening Si, il pack opening normale Dove appunto saremo alla ricerca di tutti questi bellissimi giocatori Per continuare ad ampliare la libreria di If Perché poi vorrei fare una squadra di soli If E giocarla in un video per voi Se vi piace l'idea, superiamo i 25 mila mi piace Un nuovo pack opening settimana prossima Oggi abbiamo qui davanti a me Dieci pacchetti da 25 mila crediti Ma attenzione, andremo a sperchettare in tutto un milione Perché io sono ricco e scopo Oggi lo sento ragazzi che la fortuna è con me Ma non perdiamo altro tempo E incominciamo subito Aia Opla Come potete vedere animale animale La sedia è tornata in gran forma Però l'ho attaccata con l'atta È un po' come rompersi un braccio e riattaccarselo con lo scotch Prima di iniziare il prova volevo dirvi anche un'altra cosa Ovviamente sito di crediti in descrizione E volevo anche dirvi Visto che nella scorsa settimana avete visto un altro tipo di pack opening Che continuerò a portare E non sostituirò la serie di questi pack opening normale Ci mancherebbe anche perché a voi piacciono A me piacciono Però come vi ho sempre detto Come sono sempre stato sincero e limpido nei vostri confronti Se c'è un gioco che mi paga dei soldi E visto che questo per me è un lavoro Su ovviamente un gioco che mi piace Ma soprattutto piace a voi E io lo faccio Punto nel senso Non sostituirò mai e mai poi mai questi pack opening Però se altereranno farò sia questo e sia quell'altro Nessuno è obbligato a comprarci Come non è obbligato a comprare i crediti Lo faccio esclusivamente per un mio guadagno E per un vostro intrattenimento Detto questo si inizia E si va ad aprire il primo pacchetto Io non ci sono Che belli questi pacchetti Ho trovato quello che vende i tappeti Sì il fratello di Obe Obe Gnom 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 Che cazzo non ricorda quel gioco lì? Bellissimo era Rai bene ho trovato mezza Africa in un pacchetto Siete così belli che vi scarto un po' Secondo pacchetto Porca puttana ragazzi Qua parte il reggaeton eh Qua si tuerca madonna Sara Ma di nuovo tu Ma basta Oh Oh Vai così Più di centomila crediti Courtois Courtois Uomo da sposa E cosa facciamo Con tutti voi piccoli mascalzoni Un bel calcio Del culo Figa raga Un vero fappone Stai in giacca anche in casa Uè fratello Ti vendo un orologio se vuoi 15% sconto Uè Ami Ami Preparami un sandwich Puttana Vai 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 Non c'ho da perdere Io c'ho da fare il mio giro di Troia qua Vai Troia vai subito Il tono nero se vaffanculo Testo gioco il merdo Mi aspetta 57 Ma che caso Ma questo poverino gli ha schiacciato le tempie col compasso da piccolo Povera creatura E il che babbaro dell'Atalanta Fine primo tempo Zun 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 Piadina senza cipolla E pure questi Vaffanculo Ecco è arrivato il suo fratello pure Alla fascia tu cazzo Cioè basta raga eh Mi sto rompendo già il coglione Qua si guadagna come nella borsa di wall street Se no vado a rubare le borsa alle vecchie Con i pattini No vaffanculo Dai No ma hai rotto il cazzo Basta Vado in borsa con i pattini Ciao Cioè ma i miei cazzo di pattini valgono di più di sta gente Ci sono pacchetti da 25mila crediti Per trovare il roselle Vado da marocchino e me le faccio regalare il roselle No veramente raga Ste cose mi fanno in maniera più significato Però eh Cazzo Su dai ciava vaffanculo Cazzo di coglione Aaaaa La versione tarocca di borat E vabbè raga qua so cazzeri amari Io non so più che da fare Guarda raga bandiera bianca Me ne sto qua Aaaaa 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 Cazzo mi è pareto il cervelletto andato in vacanza Che ci fa il joystick nell'armadio? Cose strane Guarda Il fratello di Toure E Shurle E c'è anche Brown Gardlinger Vediamo quanto costa Vabbè 45.000 crediti Oh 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 Più di 100.000 crediti Due if in un pacchetto Ooooo E volete dire a quel ragazzo Che lanciare le cose Non lo rende divertente? E vai così Lo sapevo Lo sapevo Invia il club E pure tu piccolo bonbon E per voi ragazzi Mi spiace Sei fuori Oh Shubomoting 26.000 crediti C'è la faccia un po' da fava ma va bene Mi piace Non ti venderò Al mercato degli schiafi Ragazzi Chiamate un dottore Si sta sentendo male Che cazzo è Robin? O Mastro Lindor? Nuovo Ajax sgrassatore Mi è morto Un polmone Ma ti puoi chiamar formica? Con che cazzo di baffetti de merde? Forse c'ha il pene che è una formica Non voglio scoprirlo Adesso ve lo sperimentare un altro modo di aprire il pacchetto Voglio vedere se è fortunato Ah Il pacchetto struzzo Vaffanculo gli vado a dormire Ma vaffanculo Oh Gaetan Gaetan Tu si che sei un vero scarso Non ti mando al club Ti scarto Vaffanculo Gaetan Eh Didotrotto Ancora tu E anche te Mannaggia i sandali dell'iei Vabbè raga proviamo il pacchetto Rock and roll Non ne pensi al tu di questo pacchetto Ancora lui Ma è mai spaggettare fino a un milione Oh Si Chikawi Questo che era quello che aveva pure la mamma skill Skillata Eh 5 piedi deboli 5 mostre stabilità Chikawi Chicale E vai così Woohoo Hanno attaccato l'aspirapolvere di la Naggia a te Oh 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 Sì cazzo E si conclude così in bellezza il pacco opening animale Ora vi volevo far vedere ragazzi la mia squadra Degli if Come potete vedere mi mancano praticamente soltanto un portiere un difensore centrale un terzino Sinistro andiamo ad aggiungere quelli che abbiamo trovato oggi Eccoli qua Ovviamente tutti questi qua sono stati solo trovati nei pacchetti Non sono stati assolutamente comprati come potete vedere infatti well back nero non c'è Tra l'altro il difensore centrale l'abbiamo trovato adesso eccolo qua Superiamo mi raccomando i 25 milioni di piace se poi vorrete vedere una partita solo con if A me non resta che salutarvi veramente sono contentissimo per questo pacco opening Ne arriverà un altro spunto la settimana prossima se mantenete i like Ci spieghiamo domani con un nuovo video Stay angry Stay animals Woohoo Oh cazzo Mi sono dimenticato di Chikawi Ciao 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 Ciao